Sono qua per presentarvi la mia esperienza di mobilità a Catania come ricercatore straniero. Allora, come lo potete sentire, sono francese, mi chiamo Aurore Frex, ho 31 anni e sono un chimico. Da esperienza lo so che dalla Francia conoscete soprattutto Parigi e i luoghi comuni sui francesi, cioè la baguette, il beret e il vestito bianco bianco e blu. Io voglio dire che la Francia non è solo Parigi, è tutto un paese con tante cose da vedere e io vengo dalla punta della Francia verso l'oceano, la Bretagna, che è ovviamente il più bello posto della Francia. Ho studiato in questa regione, ho iniziato la mia esperienza universitaria nel 2001. Ho studiato a Rennes e volevo fare il chimico organico, ma alla frontiera con la biologia e per questo mi sono mossa in diverse città per avere la migliore offerta di studio. Ho studiato anche a Nantes, poi sono andata a Brest e mi sono laureata nel 2007 a Brest. Sono rimasta in questo gruppo di ricerca dopo la mia laurea per fare un dottorato di ricerca. Ho scelto di fare questa esperienza perché volevo andare più a fondo dentro la chimica e volevo avere questa esperienza proprio di ricercatore. E ho trovato un soggetto di ricerca alla frontiera tra la chimica e la biologia. Questo soggetto si tratta di una nuova terapia per una cura di una malattia monogenica, la fibrosi cistica o la mononucleosi. Il problema di questa malattia è un difetto sul DNA che induce la produzione di una proteina che non funziona e questo crea dei sintomi. Le cure di oggi si limitano a trattare solo i sintomi senza proprio trattare la malattia. E l'idea della terapia genica è di introdurre una copia valida del DNA dentro le cellule per ristabilire la proteina funzionale e curare proprio la patologia. Io come chimico che cosa ho fatto? Ho lavorato su dei lipidi cationici che sono un veicolo per poter far entrare questo DNA dentro le cellule. Era un soggetto che mi ha molto interessato e sono rimasta un anno ancora in Francia dopo il mio dottorato a fare un assegno di ricerca che mi permetteva sia di insegnare che di fare ricerca, cioè il vero lavoro di un ricercatore. Poi mi sono posto la domanda, ma che cosa voglio fare dopo? E voglio ancora oggi diventare ricercatore universitario. E per questo è vero in Francia, ma anche vero in Italia, bisogna di uscire dalla massa dei concorrenti per poter trovare un posto. E il migliore modo di fare questo è di avere un'esperienza di qualità, un'esperienza di eccellenza. Si può fare avendo un'esperienza di ricerca in un istituto europeo, avere un'esperienza all'estero in un gruppo alla punta della ricerca o avere un'esperienza come borsista Marie Curie, che sono delle borse prestigiose. E ho cercato questo tipo di impiego, l'ho cercato tramite un portale utilissimo che è l'Euraccess. E l'Euraccess raggruppa tutte le offerte di ricerca, di offerte di lavoro in ricerca in Europa. Ed ho trovato l'offerta per qua? Per l'Università di Catania, al Dipartimento di Scienze del Farmaco, per lavorare con il professore Sortino. Era per lavorare nella rete Marie Curie Cyclone come experience researcher. Era un esperimento di un anno da dicembre 2011 a dicembre 2012. Ho fatto un colloquio, il professore ha giudicato opportuno di impiegarmi ed eccomi qua. E vi voglio un po' raccontare che cosa mi ha portato questa esperienza sia dal punto di vista professionale che dal punto di vista personale. Già anzitutto mi è piaciuto il progetto, era un progetto in linea con il mio progetto professionale, dunque alla frontiera tra chimica e biologia. E l'idea era di incapsulare un farmaco inattivo dentro un carrier e di poter attivare questo farmaco unicamente tramite la luce per poter controllare il suo rilascio. E questo per avere un'interazione con le cellule tumorali, per avere una mortalità di queste cellule di cancro e evitare gli inconvenienti incontrati con le cure convenzionali. I due sistemi che usiamo sono quello della terapia fotodinamica, l'ossigeno di singoletto e l'ossido nitrico. L'altro vantaggio di questa esperienza è che è stato un lavoro fruttuoso, cioè ho potuto pubblicare la mia ricerca in giornali internazionali e presentarlo in convegni nazionali italiani e internazionali. E questo è molto importante perché è il punto visibile della ricerca di un ricercatore ed è anche il punto che voi potete mettere nel vostro curriculum per aumentare la vostra esperienza. L'altro punto importante di questo è che ho lavorato in una rete internazionale
era una rete tra 9 partner in 7 paesi in Europa. Io ho partecipato a 2 workshop, uno in Islanda, molto bello, uno a Parigi, per me un po' meno interessante il livello della destinazione, e un secondment. Un secondment è un tempo che uno passa in un altro laboratorio per acquisire nuove competenze e questo l'ho fatto a Bologna. Dunque tutto questo era in 2012, mi potete chiedere che sto facendo ancora qua in 2015. Sono rimasta come assenista di ricerca dopo questa esperienza con delle borse nazionali italiane come la IRC, il PON o il PRIN e sono rimasta già perché un anno di ricerca è molto corto per avere dei risultati e poter pubblicarli. Dunque sono rimasta di più anche perché mi piaceva il soggetto di ricerca, perché il gruppo è un gruppo molto attivo, il professore Sortino è molto in gamba, si dedica molto a portare avanti questa ricerca e pubblica questi risultati.